A che gioco giochiamo stasera? È un tema, i giochi psicologici dell'analisi transazionale, che per me sono stati differenziali. I giochi psicologici dell'analisi transazionale, sono proprio la rappresentazione teatrale di quello che noi, recitiamo nel teatro della vita in modo totalmente inconsapevole quando ci relazioniamo con gli altri. Partiamo da un presupposto: tutti li giochiamo. Quando ci rendiamo conto che stiamo giocando, che siamo all'interno di un gioco psicologico? Quando viviamo delle situazioni che ci sono depotenzianti, quando i rapporti magari con una persona cambiano bruscamente. E allora è importante non solo comprendere i tre personaggi del triangolo drammatico che abbiamo già visto nelle dirette precedenti e che oggi riassumeremo in breve, ma proprio deciso da qua fino alla fine di febbraio di fare proprio un excursus sui giochi principali dell'analisi transazionale. E stasera affronteremo quello che io amo più di tutti, che è ti ho beccato figlio di puttana. Beep, mettiamo il beep, se no poi dopo su YouTube mi censurano il video. Attenzione, questo titolo non l'ho inventato io, questo titolo è stato inventato da Eric Berne, che è il padre dell'analisi transazionale negli anni 60. Diciamo che negli anni 60-70 erano meno bigottoni di quello che stiamo diventando noi adesso, che ormai non si può dire più niente, non si può fare più niente. Stamattina apro il Corriere per comprendere il livello di follia in cui siamo arrivati nell'interpretare quello che le persone fanno in funzione dei nostri bias cognitivi, che c'è una super polemica a Brescia perché uno ha esposto Xmas, quindi Christmas in inglese, la X e Mass. C'è una super polemica perché richiamerebbe la decima Mass fascista. Quindi questo per farvi dire come i giochi psicologici sono quotidianamente anche a livello sociale e dipendono sempre dalla nostra interpretazione del mondo. Perché è così importante conoscerli? Perché l'unico potere che noi abbiamo è su noi stessi. Non possiamo cambiare l'altro, ma possiamo comprendere cosa l'altro stimola in noi, comprendere quali sono i ganci che l'altro sta prendendo in noi, che sta agganciando, scusate il gioco di parole, dentro di noi e agire per stare meglio con noi e per star meglio anche con l'altro. Perché dico il punto di partenza siamo sempre ed esclusivamente noi? Perché noi, come nell'là e nell'allora, abbiamo messo dei blocchi per tutelarci, nel qui ed ora, con la giusta energia e con il giusto tempo, possiamo toglierli. E negli ultimi incontri ho ripetuto spesso questo concetto. I blocchi che si sono creati nell'à e nell'allora si sono creati per proteggerci. Quando noi abbiamo preso la nostra bambina, il nostro bambino e l'abbiamo rinchiuso nella segreta, l'abbiamo fatto per proteggerlo. Il punto è che oggi non c'è più quel pericolo e quindi a volte viviamo delle situazioni che sono totalmente depotenzianti, non sono più coerenti col qui ed ora. Però quel bambino spaventato è sempre là. E i giochi psicologici sono un modo per capire come questo bambino vede il mondo, come questo bambino interagisce col mondo, quali sono le aspettative di questo bambino per poi rieducarlo con la nostra parte affettiva, non con la nostra parte normativa. Quindi non dobbiamo diventare bacchettoni con il nostro bambino, dobbiamo diventare amorevoli. Io dico sempre, immaginatevi quando siete appena nati e vi avete in braccio.
quanto amore si prova per quel bambino, per quella bambina. Ecco, noi dobbiamo riattivare dentro di noi quell'amore per quella parte di noi e quindi per noi stessi. E non è semplice, ma è possibile. Allora, entriamo nel vivo di questo ti ho beccato, figlio di. Quando si gioca. Innanzitutto facciamo un piccolo ripasso dei tre ruoli del triangolo drammatico, poi c'è un video specifico di approfondimento che abbiamo fatto nelle puntate precedenti. I tre ruoli del triangolo drammatico sono quello di vittima, di salvatore e di persecutore. Anche qui non facciamoci ingannare dai nomi, li giochiamo tutti e tre. Quando siamo in una posizione di vittima. Siamo in una posizione di vittima quando ci sentiamo meno rispetto a qualcuno o qualcosa, sia a livello conscio che a livello inconscio. Siamo in una posizione di vittima quando siamo in uno stato depotenziante, quando non vediamo una via d'uscita, quando siamo in una situazione d'impasse, quando vediamo il muro, quando siamo in uno stato in cui non riusciamo a fare quello che vorremmo. È abbastanza semplice da comprendere il ruolo di vittima, proprio anche si dicono alle persone, ma non far la vittima. Penso che tutti di noi conoscano delle persone che si lamentano sempre, è sempre colpa degli altri. Poi c'è il ruolo del persecutore, anche questo è abbastanza semplice da comprendere. Nel ruolo del persecutore, il persecutore si sente più rispetto all'altra persona, più rispetto ad una determinata situazione. E per ribadire questo più lo fa in modo, diciamo così, non molto gentile, in modo persecutorio, in modo diretto, non assertivo, ma proprio persecutorio. Essere persecutori non vuol dire soltanto arrabbiarsi, perché si può essere anche persecutori con un silenzio. Quindi è proprio il far sentire l'altra persona meno, far sentire l'altra persona una cacca. Poi il ruolo più sottile e più difficilmente, diciamo così, comprensibile a volte è quello del salvatore. Perché? Perché nella nostra società il ruolo del salvatore è potenziato, sia nel ruolo del salvatore quando si vuole aiutare l'altro, ma con un concetto di fondo inconscio. Io ti aiuto perché io sono più e tu sei meno. E questo trasmette un qualcosa di molto depotenziante alla persona. Perché? Perché se io continuo ad aiutarti mantenendoti nel ruolo di vittima per nutrirmi dell'aiuto che io ti sto dando, quello che viene comunicato a livello inconscio è che tu da solo non ce la puoi fare. E questo, ovviamente, questi ruoli noi li acquisiamo durante l'infanzia. Se io ho un genitore che è super accudente e non mi fa far nulla, quindi quelle famose mamme chioccia, sono nel ruolo del salvatore nei confronti del figlio e inconsciamente rimandano questo messaggio: tu da solo non sei capace, senza di me non sai stare al mondo. A me veniva detto spesso, senza di me non sai stare al mondo, quando ero bambina. E ovviamente questi messaggi vengono recepiti quando non abbiamo una capacità logico-cognitiva per elaborarli e soprattutto quando non abbiamo un'indipendenza emotiva e materiale per poter comprendere la potenza di quei messaggi, anche perché moltissime volte i genitori rimandano questi messaggi senza nessun fine violento, persecutorio, salvifico. Anzi, immaginate la mamma chioccia, dal suo punto di vista, lei pensa di proteggere suo figlio, non pensa che in questo modo gli sta mandando un messaggio inconscio depotenziante.
Quello che abbiamo vissuto nella nostra infanzia è un elemento importante per definire la nostra posizione di vita, la nostra posizione esistenziale di base. Quindi ognuno di noi recita tendenzialmente più spesso un ruolo rispetto ad un altro, quindi chi più la vittima, chi più il salvatore, chi più il persecutore, ma tendenzialmente se siamo delle persone sane li giochiamo tutti e tre. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che se io sono nel ruolo di vittima, dopo un po' nel ruolo di vittima non ci sto bene, quindi cerco di reagire o entrando nel ruolo del persecutore molto spesso o entrando nel ruolo del salvatore. I giochi psicologici ci aiutano a capire i vari scenari. Nel ti ho beccato figlio di, quali sono i ruoli che vengono giocati? Vengono giocati principalmente il ruolo del salvatore, scusate, il ruolo del persecutore e il ruolo della vittima. Quindi c'è una persona che si sente più e una persona che si sente meno. Sui social questo gioco è giocato, scusate il ruolo di parole, spessissimo. Io lo vedo nelle promozioni che faccio del metodo ESC. Arrivano dei commenti che sono allucinanti, ma veramente di una violenza che, devo essere sincera, probabilmente qualche anno fa mi avrebbero totalmente devastato. Perché? Perché proprio giocano il ruolo ti ho beccato. Uno dei commenti più diffusi è, vabbè, vendi solo fumo, vuoi fregare le persone. Chi scrive questi messaggi si mette nel ruolo di persecutore, del ti ho beccato, io so veramente chi sei e adesso ti smaschero. Questo è il linguaggio inconscio, perché ovviamente non è che mentre lo scrivo loro sono consapevoli che dentro di loro stanno giocando questo gioco. Perché uno gioca al ti ho beccato? Perché si vuole sentire più rispetto ad un'altra persona? Perché di fondo è un meno. Quindi per aumentare il suo senso di più, per aumentare la sua energia, cosa fa? Cerca di abbassare l'altra persona. Qual è però il punto chiave? E qua per me è stata la svolta, per quello io penso che l'analisi transazionale andrebbe spiegata ai bambini delle elementari per la sua semplicità e anche il suo essere molto pragmatico. Perché quando una persona si mette nel ruolo del persecutore, nel ti ho beccato, la prima domanda e la prima riflessione che noi dobbiamo fare è: se lui si mette in quella posizione, io in che posizione mi sto mettendo? Io in quale posizione scelgo di mettermi? Perché se io scelgo inconsciamente di mettermi nel ruolo di vittima e quindi di incavolarmi per quello che lui mi dice, di sentirmi meno, di sentirmi toccata, cosa succederà? Che per ritornare ad essere più, io mi trasformerò in persecutore portando lui ad essere vittima. E quindi vedi sui social questi botte risposta senza fine. Ecco, quello è proprio l'esempio del gioco ti ho beccato. A volte succede anche in situazioni non così forti. Pensiamo magari sul posto di lavoro, quando ci sono quei capi o quei colleghi che sono lì soltanto ad aspettare che tu fai il minimo errore per doverlo puntualizzare. Perché? Perché è il modo che loro hanno di dire ti ho beccato, eh? Io sì che sono bravo, mentre tu guardi una cosa così semplice e l'hai sbagliata. Ovviamente non è che questo lo dicono in modo chiaro. Si utilizza molto la comunicazione a doppio legame, cioè magari dicono una frase ma c'è un sottinteso. E questo porta poi a creare o un
conflitto, quindi persecutore e vittima, la vittima diventa persecutore e il persecutore diventa vittima, e c'è un botta e risposta, oppure magari semplicemente rimaniamo nel ruolo di vittima rimanendo mortificati e quindi ce la prendiamo per quello che la persona ci ha detto, decidiamo di non rispondere, ma comunque ci rimaniamo male. Cioè, ci rimaniamo male perché c'è quel meno che sentiamo pesare dentro di noi. E quali sono gli stati dell'io che si manifestano? Quando c'è questo gioco del ti ho beccato, tendenzialmente c'è un genitore normativo che punta il dito verso l'altro trattandolo come un bambino. Ah, ti ho beccato, eh? Hai mangiato le caramelle prima di cena. Ecco, questa è la dinamica. Ah, ti ho beccato che non hai fatto i compiti. E questi esempi li faccio perché la riflessione che dobbiamo fare è che giochi venivano giocati nella mia famiglia, perché molto spesso poi inconsapevolmente noi li rigiochiamo all'esterno, ovvero troviamo delle persone all'esterno, questo a livello totalmente inconscio, ovviamente non conscio, che ci riportano a rivivere quella situazione. E questo può provocare una grandissima frustrazione, ma nello stesso tempo può essere un'opportunità pazzesca. Cioè ogni volta che noi siamo all'interno di un gioco abbiamo la possibilità di giocare, abbiamo la possibilità di uscirne. E quindi arriviamo al dunque. Come uscire da un gioco? Stasera abbiamo visto quello del ti ho beccato figlio di. Ogni martedì adesso vedremo un gioco diverso, in modo tale che possiamo farci una sorta di bigino dei giochi psicologici, il bigino dei giochi psicologici, e dire ok, è successa questa situazione, l'altro cosa giocava? Io che cosa ho giocato? Perché se l'altro gioca il persecutore, per forza di cose io mi sto mettendo nel ruolo di vittima. Oppure può essere che io percepisca l'altro come persecutore, ma comunque mi metto nel ruolo di vittima. Se io mi sto mettendo nel ruolo di persecutore o nel ruolo di salvatore, anche qui, per forza di cose, l'altra persona deve giocare il ruolo opposto, a meno che, e qua, ta-da-da-dan, come uscire dai giochi? Perché a noi ci piace giocare, ma i giochi che ci potenziano, non quelli che ci depotenziano. Allora, primo punto fondamentale è riconoscerlo, riconoscersi e riconoscere quando si è all'interno di un gioco, quando la persona ci sta dando un gancio o quando noi stessi, magari inconsapevolmente, stiamo tirando un gancio all'altra persona. Il fatto di riconoscerlo è il punto di partenza, non vuol dire che riconoscerlo vuol dire uscirne. Perché? Perché per uscirne dobbiamo entrare nell'adulto integrato, cioè dobbiamo staccarci e avere una comunicazione assertiva. E questo è possibile quando il nostro livello di energia è alto. Quindi, primo elemento fondamentale. Quando ci troviamo a vivere delle situazioni depotenzianti, a litigare con qualcuno, avere uno screzio con qualcuno, prima di rimproverarci, chiediamoci qual era il mio livello di energia. Viceversa, quando una persona si comporta e ci tira un gancio, chiediamoci qual è il suo livello di energia, perché così riusciamo a essere anche più comprensivi verso le persone che ci circondano, in particolare magari le persone con cui abbiamo un legame più stretto. Vi faccio un esempio personale di gioco psicologico che avviene nella famiglia Marcon Battaglia. Mio marito è un preciso. Come direbbero qua in Lombardia, lei è un preciso, proprio preciso, ordinato, puntiglioso. Io sono un pochettino più disordinata. Oh,
per meglio dire, diciamo che ho altre priorità. Quindi se mi alzo la mattina e mi dimentico la bustina del tè sul lavandino, per me non è una tragedia. Mio marito puntualmente mi fa notare tutte le cose che lascio in giro. Da genitore normativo al bambino sei disordinato. Le mie reazioni variano, nonostante il gioco mi sia chiarissimo, è proprio il gioco del ti ho beccato. Le mie reazioni variano in funzione del mio livello di energia. Quando mi sveglio la mattina, tendenzialmente la metto sul ridere. Sua mamma si chiamava Magda e gli rispondo, ti amo anch'io Magda, perché ovviamente questo suo modello è un modello appreso. Quando invece magari me lo dice la sera, che arrivo a casa dopo una giornata abbastanza intensa, vi posso assicurare che il gancio arriva, il gancio, diciamo così, emotivo. E le mie risposte non sono sempre così gentili. Questo per dire che cosa? Per dire che con noi stessi dobbiamo imparare a essere più comprensivi, a comprendere che ci sono delle giornate, dei momenti della vita in cui riusciamo ad essere più performanti, in cui riusciamo ad essere più potenzianti per la nostra evoluzione e ci sono altri periodi della vita che è più difficile. Se non stiamo bene fisicamente, è più complicato eh, non entrare in determinate dinamiche. Perché? Perché il nostro livello di energia è basso. Se dormiamo poco, se lavoriamo tantissimo, se abbiamo tantissimi pensieri e tantissime problematiche che ci arrivano, è più complicato. E quindi il primo punto è, lo riconosco, comprendo il mio livello di energia. Comprendendo il mio livello di energia, capisco se è il caso di fare un passo indietro o riesco a entrare nell'adulto e avere una comunicazione assertiva con l'altra persona. Cosa voglio dire? Voglio dire che nel momento in cui mi arriva un ti ho beccato, faccio un esempio, ritornando all'esempio di prima di mio marito, anche questa volta non l'hai messo via il pigiama? Io posso rispondere intavolandomi del tipo, vabbè, allora mettila a posto te, non succede niente, oppure posso entrare nell'adulto, capire che la sua osservazione può avere anche una ragione, perché comunque viviamo in un ambiente che condividiamo, e dirgli, guarda, hai ragione, ero di fretta, lo sistemo oppure lo sistemo stasera. Eh, Cambia totalmente, cioè quando noi siamo nell'adulto integrato, forziamo l'altra persona ad andare nell'adulto integrato. Quando mi arrivano i commenti su Facebook, io rispondo quasi sempre in modo molto assertivo e anche a volte molto ironico, cercando proprio di fare un'analisi di realtà. Quando mi viene detto, vabbè, ma tu stai vendendo fumo, io faccio una domanda. Cosa intendi per vendere fumo? Prendiamo il metodo ESC, sono più di 90 video, più di 45 audio, 45 video di approfondimento. Cioè c'è talmente tanto materiale che oggettivamente non può essere fumo. È vero, potrebbe non essere differenziale per tutti perché è un percorso molto impegnativo che richiede una forte responsabilità e un forte impegno quotidiano. Ma questo non vuol dire che fumo. Allora, quando si porta l'altra persona a fare un'analisi di realtà, possiamo avere due alternative. Anche l'altra persona entra nell'adulto e quindi si riesce a trovare una soluzione da adulto a adulto, comprendendosi vicendevolmente, oppure l'altra persona cerca di alzare il tiro. E lì l'unica soluzione a volte è quello di fare un passo indietro. Perché? Perché quando poi siamo agganciati entriamo nell'emotività e uscire dall'emotività diventa veramente difficile.
Perché il gancio che viene dato in questo gioco del ti ho beccato è: io sono ok, tu non sei ok. E quindi se io nel mio inconscio non mi sento ok, quel gancio mi arriva. Come fare per uscirne? Io devo sentirmi ok al di là del rimando che l'altra persona mi dà e comprendere che anche l'altra persona è ok. Perché se io mi sento ok e penso che l'altra non sia ok, ribalto il gioco, quindi io divento persecutore, l'altro diventa vittima. E non è semplice, perché quando abbiamo a che fare con le persone che amiamo, io sono ok, tu sei ok, se ci stiamo assieme, se frequentiamo quelle persone, c'è un rispetto di base, c'è una stima di base, c'è un amore di base, quindi di base c'è questa okness reciproca. Altra cosa quando arriva il pirlotto su Facebook o su Instagram, che io non so manco chi sia, e ti tira, ti manda quella frase, ti scrive quella frase. E allora lì deve proprio scattare quella che io chiamo sana compassione. La sana compassione è comprendere che se questa persona investe il suo tempo per insultare gratuitamente, così felice non è. Ma quando è nato anche lui, quando era quel bambino in fascia appena nato di un giorno, era ok. E allora per disattivare quell'incazzatura che alcune persone veramente ti stimolano, eh, bisogna immaginarli come quei bambini, se è possibile e se è utile. Perché? Perché se una persona è nel persecutore e supera quelli che sono i miei confini, è anche giusto che io con assertività definisca quello che è il mio spazio. Perché più volte lo dico, possiamo essere amici di tutti, ma non siamo fratelli di tutti. Cioè usciamo da quest'idea New Age che dobbiamo essere zen con il mondo, dobbiamo essere zen con noi stessi, ma viviamo in un mondo che è oggettivamente violento in alcuni casi e di fronte alla violenza devi costruire dei muri. Se ti arrivano delle bombe, non è che stai lì e le prendi, è analisi di realtà questa. E su questo concetto io ci vado giù abbastanza pesante, proprio perché ho vissuto un periodo della mia vita in cui credevo che esistessero solo gli unicorni, ma siamo sul pianeta Terra e ci sono le persone stronze. Quindi, pur provando compassione, a volte è necessario per il nostro bene, anche per il bene delle persone che ci circondano, mettere dei limiti. Mm. E questi tre aspetti ci permettono quindi di uscire dal gioco, decidere di non parteciparne, anzi è meglio dire decidere di non partecipare, perché una volta che ci entriamo difficilmente riusciamo ad uscire, perché una volta che siamo agganciati emotivamente sappiamo che l'emozione domina la nostra parte più razionale. Quindi, riassumendo, e poi facciamo una pratica con le My Energy Bars proprio per lavorare su questo io sono ok, tu sei ok. Cosa fare per uscire dai giochi in generale e nello specifico dal ti ho beccato? Riconoscerlo, riconoscere che si è in un gioco. Per riconoscerlo cerchiamo di comprendere che ruolo sta giocando l'altra persona, che ruolo sto giocando io. Salvatore, vittima, persecutore. Nel ti ho beccato c'è un persecutore e una vittima. Fare un'analisi di realtà, quindi entrare nell'adulto, nell'esempio di prima, uno mi scrive un post, non sa manco chi sono, è ovvio che non è un attacco personale, è un attacco nella massa per cercare di suscitare una mia reazione emotiva che gli dona così un po' di energia, un po' di riconoscimento negativo.
Comunicazione assertiva, mettere dei limiti sani. E questa è la cosa più difficile quando si è già all'interno del gioco, perché entriamo nell'emotività. E una frase potente. Quando sentiamo che si sta attivando, io sono ok, tu sei ok, devi diventare un mantra. E stasera, con le nostre amate My Energy Bars, faremo proprio una meditazione in cui lavoreremo su questo principio di okness con l'altro. Cosa vi chiedo di fare? Pensate a una persona con cui avete un conflitto. Può essere un conflitto diretto, potete essere arrabbiate con questa persona, o potete essere anche semplicemente molto tristi, perché magari con questa persona c'è stato un malinteso e questo malinteso è andato a rovinare un rapporto in cui però voi credevate. Vi chiedo di partire da un qualcosa di piccolo, ok? Non, se abbiamo dei rapporti molto complicati, in particolare magari anche con i nostri genitori, con i nostri fratelli, con i nostri mariti, ecco, evitiamo magari nella diretta perché poi possono nascere altri aspetti su cui poi è necessario fare dei protocolli di trasformazione alchemica. Quindi partiamo proprio da una situazione in cui ci sentiamo dispiaciuti o che vogliamo risolvere ma non sappiamo come. Quindi pensiamo a quella persona. Quindi io vi guiderò come sempre nella meditazione. Le bars potete tenerle sia in mano in questo modo che nella posizione, aspettate che vi faccio vedere, vediamo se riesco. Ok, metto qua. Quindi nella posizione di rilassamento, che è questa. Quindi polpastrelli si toccano, le mani si mettono intorno alle bars. Le bars devono essere ad 1 millimetro. Quando è preferibile questa posizione? Questa posizione permette di fare un lavoro molto più introspettivo e anche quando magari avete già utilizzato molto le bars durante la giornata. Ricordiamoci che tenendole in mano si mette della microcorrente del corpo, quindi non bisogna abusarne. Mentre la posizione di rilassamento potete farla tutto il tempo che volete e perché è il campo elettromagnetico delle bars che agisce e non c'è un'immissione diretta della microcorrente del corpo. Bene, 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 bene. Fate un respiro profondo e chiudete gli occhi. Presta attenzione che i piedi siano ben piantati sul pavimento, il collo dritto, il mento parallelo al pavimento. Per fare questo spingete le scapole verso il basso e la testa verso l'alto. Fai 3 respiri profondi, inspirando col naso, espirando con la bocca. Immagina un fascio di colore argento che dal centro della terra sale, entra dal tuo perineo e attiva il primo, il secondo, il terzo centro. Fuoriesce dal perineo e si espande nel centro della Terra, nel centro della galassia. E dal centro della galassia arriva un fascio di colore oro brillante che entra dalla tua fontanella
e attiva il terzo, il secondo, il primo centro. Fuoriesce dal perineo e si espande nel centro della terra. Prendi consapevolezza di essere un portale di collegamento, cielo-terra, terra-cielo. E ora concentrandovi nel primo, nel secondo e nel terzo centro, ripetete: io sono, io sento, io creo. 3, 6, 9, 9, 6, 3. Fate un respiro profondo e ora immaginate o visualizzate una sfera rossa all'altezza dell'ombelico, una sfera verde all'altezza del cuore e una sfera blu all'altezza della ghiandola pineale. Fate un respiro profondo e osservate come queste tre sfere si fondono in una sfera di colore bianco brillante che completamente avvolge la vostra persona. Siete completamente all'interno di questa sfera di luce che vi rigenera e vi protegge. È il vostro luogo sicuro, è il vostro spazio che nessuno può violare se voi non lo volete. E ora visualizzate o immaginate davanti a voi la persona con cui percepite che c'è un irrisolto, un conflitto, con cui avete vissuto una situazione che vi ha lasciato dell'amaro in bocca, della tristezza. E anche lui e anche lei all'interno della sua sfera. Ognuno è protetto all'interno della sua sfera. Ora fate un respiro profondo. Immaginate un filo rosso che collega il vostro primo centro al suo primo centro e ripetete: io sono ok, tu sei ok, noi siamo ok. Ponete ora la vostra attenzione all'altezza del cuore, nel centro del sentire. Immaginate un filo verde che collega il vostro cuore con il cuore dell'altra persona e ripetete: io sento ok, tu senti ok, noi sentiamo ok. E ora spostiamo l'attenzione all'altezza della ghiandola pineale
Immaginiamo un filo blu che collega la nostra ghiandola pineale alla sua ghiandola pineale e ripetiamo, io creo, ok, tu crei, ok, noi creiamo, ok. E ripetiamo, io mi autorizzo ad essere, sentire, creare. Io ti autorizzo ad essere, sentire, creare. Noi ci autorizziamo a essere, sentire, creare. E ora visualizzate una fiamma di colore verde che va a bruciare, a sciogliere questi tre legami, la corda rossa, la corda verde e la corda blu. Questa fiamma si trasforma in una fiamma blu e quindi in una fiamma violetta che espande il suo calore in noi e nell'altra persona. E in questo stato ripetiamo, io mi amo, io ti amo, io mi perdono, io ti perdono, grazie a me, grazie a te, grazie a noi che ci siamo autorizzati a fare esperienza. Fate un respiro profondo, portate le mani al petto. Fate un leggero inchino con la testa verso l'altra persona che risponde. L'altra persona poco a poco si dissolve. Voi siete ancora all'interno della vostra sfera, della vostra luce, del vostro luogo sacro. E ripetete, io mi autorizzo a rigenerare ogni mia cellula. Io mi autorizzo ad amarmi. Io mi autorizzo a prendermi cura della mia bambina, del mio bambino. Fate un respiro profondo e quando siete pronti, ognuno con i suoi tempi, prendendovi tutto il tempo che vi serve. Aprite gli occhi. Bene, sempre ricordatevi di bere
un goccino d'acqua. Cosa potrebbe essere successo? Pace? Ricordiamo che l'altra persona la stavamo immaginando e quindi siamo noi che dobbiamo autorizzarla a pensare quelle cose. Ci potrebbe essere stato del disagio, potrebbe essere stato difficile. In quel caso io consiglio di fare dei protocolli di trasformazione alchemica, se magari avete sentito delle parole che l'altra persona poteva dire, che potevano essere depotenzianti. Questo esercizio conviene sempre iniziare a fare con le persone con cui si hanno degli screzi piccolini. Per quello all'inizio ho detto, non prendiamo persone con cui abbiamo dei conflitti importanti, perché lì bisogna fare un passettino per volta. Perché ci sono delle persone, e anche questa è un'analisi di realtà, in particolar modo quando noi siamo bambini, quando siamo indifesi, che ci hanno fatto tanto male. Oggi però noi possiamo essere per noi stessi accudenti. Non potevamo esserlo nella e nell'allora, quindi non dobbiamo essere arrabbiati con noi, non ne avevamo gli strumenti. Invece molto spesso noi ci rimproveriamo di non essere stati abbastanza, di non aver capito magari anche degli abusi che abbiamo vissuto. Oggi possiamo prenderci cura di noi, nel qui ed ora. Non abbiamo potere nel passato, non abbiamo potere nel futuro, ma abbiamo potere nel qui ed ora. Bene, bene, bene. Ovviamente, come sempre, la parola adesso va a voi. La diretta la registrazione della diretta su YouTube si interrompe qui. Ovviamente chi vuole partecipare alla diretta può farlo nel momento che diventa un Triuners e quindi inizia ad utilizzare le Maya Energy Bars e trovate tutte le indicazioni nella descrizione.